libera ancora in questo giorno. Libera ancora in questo giorno, che la tua presenza sia un fuoco, che la tua presenza sia un fuoco, che la tua presenza sia un fuoco, manifesta la tua potenza, glorifica la tua autorità, sei tu che ci proteggi, sei tu che combatti per noi, Spirito del Dio vivente, Spirito dell'Eterno, manifesta la tua gelosia verso i nostri confronti, perché la Bibbia dichiara in 1 Corinzi 3, 17, che chi tocca a noi, tocca le pupille degli occhi di Dio. Questa parola che spirito è vita, prende vita e ci libera, acceca i nostri avversari, accecali, Signore, mostraceli, che loro non ci vedono e che siamo noi a vederli, per mandare il fuoco che è nella parola di Dio, per invocare il fuoco dello Spirito Santo, per mandare il fuoco dello Spirito Santo, e che Dio manda un esercito di angeli contro di loro per arrestarli, mandarli, portarli nel luogo arido in questo istante, nel nome di Cristo Gesù, nel nome di Cristo Gesù, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Signore, manifestati, sei tu il nostro Dio, sii gelosa, sposa nostro, sii geloso, sposo nostro, manifesta la tua gelosia, manifesta la tua gelosia, manifesta la tua gelosia. Hai detto in Deuteronomio 4:24, alleluia, che tu sei un fuoco che divora, un Dio geloso. Manifesta la tua gelosia, manifesta la tua gelosia, manifesta la tua gelosia. Liberaci, Spirito Santo, libera le nostre vite, che ogni trappola preparato contro di noi, che sia nostri avversari a cadere dentro le reti preparate per noi, che prendono loro, nel nome di Cristo Gesù, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Signore, manifesta la tua gelosia, glorifica la tua autorità, manifesta la tua potenza, mostra ai nostri avversari chi è il nostro Dio, chi è il nostro Signore, è Cristo Gesù, è Cristo Gesù. Siamo nella palma della mano di Gesù e di Dio Padre, siamo nella palma della mano di Gesù e di Dio Padre. Noi sappiamo dove è la nostra vita, nella palma della mano di Gesù e di Dio stesso. Signore, liberaci, Signore, liberaci, Signore, liberaci, Signore, liberaci. Taglia ogni legame che non viene da te, taglia ogni legame che non ti appartiene, taglia ogni legame che non viene da te. Libera le nostre vite, nascondici in te, nascondi le nostre vite in te, nascondici in te, nascondici in te, nascondi le nostre vite a te, nascondici in te, nascondici nel segreto della tua dimora. Signore, nascondici sotto le tue ali, nascondi le nostre vite, nascondici, papà, nascondici in te, nascondici in te, nascondici in te. Oh Gesù, grazie perché ci nascondi in te, perché ci nascondi in te, che la gloria sia resa a te, l'onore a te. Ti lodiamo, Gesù, ti glorifichiamo, ti innalziamo, benediciamo il tuo nome, bramiamo il tuo nome. Sei tu il nostro Dio, Gesù, sei tu il nostro Re, Gesù, sei tu il nostro sposo, sei tu il nostro maestro, sei tu il nostro protettore, sei tu la roccia sulla quale abbiamo costruito la nostra casa. Oh Spirito Santo, ti invoco questa mattina, Spirito del Dio vivente, ti invoco stamattina, Spirito dei 4 venti, soffia ancora, soffia con potenza, soffia con autorità, soffia con forza, soffia Spirito Santo, soffia Spirito di Gesù. Nel nome di Cristo Gesù, libera le nostre vite, libera le nostre vite, libera le nostre vite. Non importa se ci alziamo mattina presto, è la preghiera. Non importa se ci alziamo mattina presto, ma è la preghiera. Allora vogliamo pregare. Anche voi che ci seguite sul canale YouTube, pregate, pregate. Gesù dice: non siete riusciti a vegliare un'ora, alleluia, almeno con me. Vogliamo pregare, distruggere ogni piano di Satana contro le nostre vite. Distrugge ogni piano di Satana contro la vita della nostra casa, la nostra famiglia. Distrugge ogni piano di Satana contro la vita dei nostri figli. Distrugge ogni piano di Satana contro la vita del nostro lavoro. Distrugge ogni piano di Satana contro la vita del nostro matrimonio. Distrugge ogni piano di Satana contro la vita del nostro fidanzamento. Distrugge ogni piano di Satana contro la vita dei nostri nipoti. Distruggili, distruggili, distruggili. Prendi autorità, perché Cristo ti ha dato autorità. Sposa di Gesù, non è il momento di dormire.
dormire, è il momento di alzarsi all'alba, a lodare colui che può liberarti, in glorificare colui che ti ha dato la sua vita. Nel nome di Gesù Cristo vogliamo lodare ogni piano di Satana contro la nostra vita, contro la nostra famiglia, contro la nostra casa. È distrutto stamattina, è distrutto stamattina. L'Eterno manda il capo dell'esercito a favore nostro, come ha mandato a favore di Giosuè e di Israele. Noi siamo di più, siamo la sposa dell'agnello, siamo i figli di Dio. Signore, reggiti, combatti coloro che ci combattono, combattili, Signore, che cadono nella loro rete, che cadono nella loro trappola, che cadono nel nome di Gesù. Manifesta la tua gelosia, manifesta la tua gelosia verso il nostro confronto, Signore. Siamo il frutto della sofferenza di tuo figlio, papà. Nel nome di Gesù, libera le nostre vite, liberaci, acceca i nostri avversari, acceca il Spirito Santo, accecali come hai accecato i siriani contro Eliseo. Nel nome di Gesù, liberaci, liberaci. Noi sappiamo chi siamo. Hai detto chiedete e vi sarà dato, bussate e vi sarà aperto. Papà, noi veniamo a chiedere, noi veniamo a bussare, non perché siamo degni, ma nel nome potente di Gesù, nel nome unico di Gesù, nel nome potente di Gesù. Vieni ancora, Spirito Santo, glorificati. Non importa quando ti alzi, ma devi prendere l'autorità sul sonno e pregare. Devi pregare e proclamare. Oggi è un giorno di benedizione. Tu vedi i tuoi avversari, tu trionfi su di loro. Sono sotto i tuoi piedi, sono sotto i tuoi piedi. Sposa di Gesù, sono sotto i tuoi piedi. Ancora le loro frecce ritorna su di loro. Il loro spirito di morte si legano alla loro confusione, tristezza, delusione. Si lega alla loro vita. Perché tu non hai pensato male di loro. Quando avevano fame gli hai dato da mangiare, quando avevano freddo li hai coperti, quando avevano bisogno tu non ti sei ritirato, tu li hai coperto, tu li hai aiutato e adesso si sono alzati contro di te. L'Eterno si regge a favore tuo, l'Eterno si regge a favore tuo, l'Eterno si regge a favore tuo, il braccio potente di Dio si regge a favore tuo. Nel nome di Gesù c'è liberazione per te, Signore, c'è liberazione per te, sposa di Gesù, c'è liberazione per te nel nome di Gesù Cristo. Alleluia, gloria a Dio, santo Egli è, nessun Dio è pari a Lui. Signore, liberaci da ogni reclamazione, da ogni altare satanica. Noi invochiamo il fuoco su ogni altare satanica, perché l'altare al quale apparteniamo è l'altare più potente di qualsiasi altare. Ogni altare che ci reclama, noi invochiamo il sangue che ci ha riscattato, noi invochiamo il sangue che ci ha comprato, noi invochiamo il sangue che ci ha giustificati. Non c'è più maledizione su di noi. Cristo si è fatto maledizione per noi, Cristo si è fatto maledizione per noi. Nessuna maledizione, nessuna maledizione. Cristo ci ha portato nel seno di Abramo, nel seno di Abramo. Là sta la benedizione, là sta l'abbondanza, là sta la ricchezza, là sta la gloria, là sta l'elevazione. Nel nome di Gesù, se ne libera, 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 libera. Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth, se ne proclamiamo ancora questo giorno, giorno di benedizione, giorno di vittoria, giorno di conquista, giorno di gioia, giorno di pace. Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth, se ne combatti coloro che ci combattono. Reggiti, prendi il tuo piccolo scudo, il tuo grande scudo, esci a favore nostro, esci nel nome di Gesù, esci nel nome di Gesù, esci nel nome di Cristo Gesù. Alleluia, alleluia, gloria al Dio vivente. Nel Salmo 91:15 dice: alleluia, egli mi invocherà e io gli risponderò, sarò con lui nei momenti difficili, lo libererò e lo glorificherò. Questo dice la tua parola. Egli mi invocherà, noi ti invochiamo in base alla tua parola. Distruggi ogni piano, ogni spirito, ogni demone mandato contro le nostre vite. Ancora stamattina è senza effetto su di noi, perché noi ubbidiamo alla tua parola. Noi siamo sottomessi a Dio e resistiamo davanti a Satana. Non abbiamo paura di lui, noi ci sottomettiamo a Dio, ci sottomettiamo alla parola, ma resistiamo davanti a lui nel nome di Gesù. Non siamo figli ribelli, siamo figli ubbidienti a colui che ci ha fatto figli. Nel nome di Gesù, liberaci, libera le nostre vite, liberaci nel nome di Gesù, libera le nostre vite. Alleluia, guarisci i cuori, cura le anime feriti, Signore, rinnova i nostri cuori, perdonaci, sostienici, aiutaci. Signore, noi siamo dei, hai detto la tua parola, siamo a metà di Dio, Signore, perché siamo figli di Dio, abbiamo la DNA tuo, che è lo Spirito Santo tuo in noi. Rifiutiamo, Signore,
che l'empio trionfa davanti a noi, che l'empio tocca ciò che ci appartiene. Noi diciamo di no, scritto con il sangue di Gesù. Ciò che è nostro ritorna a noi, ciò che ci appartiene ritorna a noi, nel nome di Gesù. Tutto ciò che ci appartiene, che il fuoco dell'Eterno si regge, Signore, per consumare cinque tocca ciò che ci appartiene, che la mano di Dio si regge per liberare le nostre benedizioni, ciò che appartiene a noi, che Satana ha osato mettere la mano. Ecco il fuoco che consuma queste mani, nel nome di Gesù. Confusione entra tra di loro, nel nome di Cristo Gesù. Signore, liberaci, facci giustizia, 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 papà, nel nome potente di Cristo Gesù. Facci giustizia, tu che sei giudice giusto, facci giustizia. Lo chiediamo attraverso il sangue di Gesù, lo chiediamo attraverso il nome di Gesù. Ci teniamo sotto l'altare di Golgota. Signore, facci giustizia, mostra ai nostri avversari chi è il nostro Dio. È lo stesso che ha liberato Israele dall'Egitto, è lo stesso che ha aperto il Mar Rosso, è lo stesso che ha scaturito l'acqua nella roccia, è lo stesso che non sogna e che non dorme, è lo stesso che siamo preziosi, è lo stesso che ci ama. Signore, reggiti e liberaci, facci giustizia nel nome di Gesù. Alleluia. Gloria a te, libera il nostro corpo. Hai detto che siamo il tuo tempio. Satana vieni per sporcare questo tempio, ma stamattina il sangue di Cristo purifica questo tempio. Il sangue che scendeva a Golgota, il sangue che la terra di Gerusalemme, oh a Golgota, quando quel sangue che scendeva dal legno, quando quel sangue gocciolava, la terra è tremato. La Bibbia dice che le tombe si sono aperte, Signore. Tutto ciò che è stato seppellito nostro si apre stamattina nel nome di Cristo Gesù. Manifestati, Spirito dell'Eterno. Noi sappiamo chi siamo figli del Dio vivente. Noi sappiamo chi siamo la sposa, il frutto della sofferenza di Gesù. La sofferenza non è per noi, perché Cristo ha preso la sofferenza, Cristo ci ha dato la vita, Cristo ci ha fatto luce, sale, Cristo ci ha fatto potenza. Oh Shikasai della grazia, oh Shikasai, manifestati, rinnova la nostra mente, fa tacere la voce di Satana nella nostra mente, fa tacere il nostro spirito, la voce del nostro spirito. Spirito Santo, parlaci tu, parla al nostro udire, libera il nostro udire, libera la nostra mente, libera i nostri occhi spirituali. Spirito Santo, la parola dice in Gioele capitolo 2 28 a 29 che visione, ricordati della tua parola. Vogliamo vedere visione nel corpo di questa chiesa, nel nome di Cristo Gesù. Manifestati, Re sovrano, vero Dio. Shakawasai, Erekentele Shikasai. Oh, ruggisci, leone della tribù di Giuda, ruggisci contro i nostri avversari, ruggisci stamattina, leone della tribù di Giuda, ruggisci con collera, ruggisci con potenza, ruggisci con potenza, ruggisci e fa sapere all'avversario chi siamo. Ruggisci stamattina, che i nostri avversari sentono che tu hai ruggito stamattina nel nome di Cristo Gesù. Alleluia, gloria a te, alleluia, benedetto sei. Vieni a lavarci con l'acqua della tua parola, vieni a purificarci, vieni a santificarci, vieni a ristorarci. Oh Signore, quanto è buono, alleluia, dice la parola, quando i fratelli dimorano insieme, soprattutto per lodarti. Hai stabilito la tua benedizione qui, Signore, nella tua assemblea. Grazie per le vittorie, grazie per queste frecce che spacchi, grazie per quelle reti che consumi con tuo fuoco. Grazie per la tua benedizione, perché ancora oggi noi saremo alla testa, non alla coda, perché non è nostro, lo rifiutiamo. Noi occupiamo il nostro posto perché sappiamo chi siamo. Noi saremo in alto, non in basso, perché questo Cristo ha pagato affinché noi lo viviamo e noi obbediamo alla parola. Non siamo ribelli alla parola, noi siamo sottomessi alla parola, non siamo ribelli alla parola. Per quello oggi anche noi occuperemo la testa nell'evangelizzazione, tutto ci sarà sottomesso. Al posto di lavoro tutto ci sarà sottomesso, perché sappiamo chi siamo. Noi siamo i figli del Dio vivente. Oh Shikasai, prima della fondazione della terra eravamo già figli di Dio. Benedetto è il nome di Gesù Cristo. Oh, ricevi la lode, Re sovrano, nessun Dio è pari a te. Non abbiamo più paura, non abbiamo più paura. Il vento soffierà, la tempesta si
si alzerà, ma noi sappiamo che la vittoria è nostra, la vittoria è nostra, in tutto e per tutto, la vittoria è nostra, perché Cristo ha vinto a Golgotha, Cristo ha trionfato, per quella vittoria la battaglia può durare, ma la vittoria è nostra, la vittoria non è per Satana, la vittoria non è per i nostri avversari, lo rifiutiamo nel nome di Cristo Gesù. Oh Gesù, grazie per la vittoria, benedetto sei, santo degno sei, alleluia, alleluia, glorioso sei, santo degno sei, nessuno è pari a te, riceve ogni somma lode, nel nome di Cristo Gesù, amen. Vogliamo accomodarci, leggeremo veloce qualche versetti, Matteo capitolo 22, versetto 23 a 33. Alleluia. Ho detto che non importa quando ti alzi, devi sudare, che la tua situazione cambia. Alleluia, perché all'alba tutto quello che è stato fatto durante la notte Dio li distrugge. Alleluia, se è possibile pregare prima delle 5:30 di mattina, perché alle 5:30 vengono gli angeli con le nostre benedizioni. Quando studi l'ora, vedi anche quando studi l'ora, vedi il momento che l'empio ha trionfato su Gesù. Amen. E vedi anche l'ora che noi trionfiamo. Nel nome di Gesù distruggiamo tutti i loro piani e proclamiamo, alleluia, la potenza di Dio. Vogliamo vedere velocemente, alleluia, Matteo capitolo 22, versetto 23 a 33, che dice così: dibattito sulla risurrezione. In quello stesso giorno vennero a lui dei Sadducei, i quali dicono che non vi è risurrezione, e gli domandarono: Maestro, Mosè ha detto, se uno muore senza figli, il fratello suo sposi la moglie di lui e dia una discendenza a suo fratello. Vi erano tra di noi 7 fratelli. Il primo, ammogliatosi, morì e non avendo prole lasciò sua moglie a suo fratello. Lo stesso fece pure il secondo, poi il terzo, fino al settimo. Infine, dopo tutti, morì anche la donna. Allora, alla risurrezione, dunque, di quale dei 7 sarà ella moglie? Poi, poiché tutti hanno avuto, alleluia, ma Gesù rispose loro: voi errate, perché non conoscete le scritture né la potenza di Dio, perché alla risurrezione non si prende né si dà moglie, ma i risorti sono come angeli del cielo. Quando poi alla risurrezione dei morti non avete letto quello che vi è stato detto da Dio: io sono il Dio di Abramo, il Dio di Isacco e il Dio di Giacobbe. Egli non è il Dio dei morti, ma dei vivi. E la folla, udite queste cose, si stupiva del suo insegnamento. Amen. Fin qui la lettura della parola di Dio. Noi vediamo che ci sono dei Sadducei, dice la scrittura, vengono a fare una domanda fondamentale a Gesù, e attraverso questa domanda oggi noi sappiamo che dopo la morte non ci sarà più marito, moglie, alleluia, perché saremo come gli angeli. Gli angeli non hanno bisogno di sposarsi, di fare figli, di mettere su famiglia, amen, non hanno bisogno di questo. Noi dopo la risurrezione, alleluia, saremo degli adoratori. Adoreremo Dio, non ci sarà dei predicatori, non ci sarà ministero apostolico, gli apostoli, non ci sarà ministero profetica, non ci sarà ministero evangelista, alleluia, o dottore della parola, ma tutti saremo degli adoratori. Questo dice le scritture, e per quello Dio dice: chi ama marito, moglie, figli, madre, padre più di lui non è degno di lui, perché sono dei doni che Dio ci ha dato e vogliamo amarli, vogliamo curarli, alleluia, vogliamo usare la pazienza, perché è un tempo che Dio ci dà, goderli i nostri nipoti, godere i nostri figli, perché è un tempo mentre noi soggiorniamo su questa terra dei viventi. Allora cominciano a chiedere a Gesù che la legge di Mosè, alleluia, lo vediamo anche nella vita di Giuda. Giuda ha avuto paura perché ha dato i suoi figli
maschi, e questa donna come si sposava, quando si metteva con i figli di Giuda, morivano. Allora dopo l'ha nascosto, ma non è di quello parleremo stamattina. Alleluia. Allora la legge di Mosè diceva, se un fratello ha sposato una donna e quella donna viene nella famiglia, nella casa, alleluia, se il fratello muore che non ha avuto figlio, l'altro fratello lo prende, anche se ha già una moglie. Alleluia, anche se ha già una moglie, ma questo era il tempo di Mosè. Ma al tempo di Gesù, l'uomo lascerà suo padre e sua madre, si unirà a una sola donna, perché Gesù ha una sola donna. La donna di Gesù è la Chiesa. Gesù non ha tante mogli, Gesù ha una sola moglie, è la Chiesa. È per quello, alleluia, che la Bibbia dice che l'uomo lascerà suo padre e sua madre, si unirà a sua moglie e essi saranno una stessa carne, come Gesù. Quando noi leggiamo in Efesini capitolo 5, vediamo il marito, dice amate le vostre mogli come Cristo ha amato la sposa, perché la moglie di Gesù è la Chiesa. Allora Gesù comincia a insegnare a questi sadducei, alleluia, che voi non capite, errate. Errate vuol dire che non capite le scritture. Dopo la risurrezione nessuno prende né marito, nessuno va a prendere moglie, e che tutti saremo come gli angeli. Gloria a Dio. Non ci sarà più da soffrire per la moglie, non ci sarà più da soffrire per il marito, non ci sarà più sofferenza sentimentalmente parlando, perché tutti saremo la sposa di Gesù, anche gli uomini, perché non ci sarà più la carne maschio, non ci sarà più la carne femmina. L'anima non ha sesso, è il corpo che ha sesso, e per quello la donna può benissimo, guidata dal Spirito Santo, riempita dal Spirito Santo, curare la Chiesa di Dio. Perché Dio non guarda la carne, non è la carne maschio che cura la Chiesa. Alleluia, è lo Spirito di Dio. Alleluia, è il cuore dell'essere che cura l'opera di Dio. Alleluia. Ma tante volte oggi anche coloro che sono sotto la grazia, ci sono delle denominazioni, delle chiese, anche nostri evangelici, che non vedono la chiamata della donna. Quando il marito è chiamato che è pastore, allora accettano la chiamata della moglie, ma non è così. La Bibbia dichiara in libro di Gioele, capitolo 2, versetto 28 a 29, che negli ultimi tempi Dio spanderà il suo spirito sui suoi servi e sulle sue serve. Quando egli dichiara che nessun'arma fabbricata in Isaia 54, versetto 17, alleluia, che nessun'arma fabbricata riuscirà. Amen, alleluia, su di noi, e ogni bocca che sorgerà contro di noi sarà condannato. Parla ancora lì, servi e serve. Parla dei maschi e delle femmine. Nell'altro solaio, quando scende lo Spirito Santo, c'erano la madre di Gesù e c'erano le donne che accompagnavano Gesù. Anche loro hanno ricevuto lo Spirito Santo. Quando noi otteniamo lo Spirito Santo è per che cosa? È per evangelizzare. Quando noi otteniamo lo Spirito Santo c'è un'altra potenza che prende vita in noi. Non abbiamo più paura. Come Pietro dice, non aveva più paura. Pietro che rinnega il maestro, quando lo Spirito Santo scende davanti a 5.000 senza uomini, senza contare le donne e i bambini, comincia a proclamare, a predicare. Ma Pietro aveva paura. C'è un'altra forza nel ricevere lo Spirito Santo. Lo Spirito Santo ci serve ancora per evangelizzare con più forza, con più determinazione, guidato dallo Spirito, la potenza dello Spirito di Dio. Allora Gesù comincia a dire, voi non capite la parola, non è questo. Dopo la morte, quando ci sarà la risurrezione, non ci sarà tutto questo. Alleluia. Loro dicono, ma allora il primo l'ha preso. Povera donna, ha visto tutti i fratelli, 7 fratelli. Amen. Il primo, il secondo, il terzo, fino al settimo. Allora questa donna di chi sarà? È carnale. Ok, Dio che ci arrola è spirituale. Alleluia. Non ci sarà più tutto ciò che è carnale. Benedetto sia il nome di Dio. E egli dice nel versetto 30, dice, perché alla risurrezione non si prende né si dà moglie, ma i risorti sono come angeli nei cieli. Quando poi alla risurrezione dei morti non avete letto quello che vi è stato detto da Dio, io sono il Dio d'Abramo, il Dio di Isacco
è il Dio di Giacobbe, Egli non è il Dio dei morti. Per quello, fratelli e sorelle, oggi sulla terra, il paese che noi apparteniamo, che io e te siamo chiamati a evangelizzare, è un paese che va a pregare nei cimiteri. Quando tu li vedi, sono nei cimiteri. Quando vanno a pulire i cimiteri, si mettono lì a fare il segno di croce, si mettono a pregare. Devi denunciare che è idolatria questo. Dio non è il Dio dei morti. Dice la scrittura nel versetto 32 che Dio è il Dio dei vivi. Allora dobbiamo denunciare che non si può andare in cimitero a pregare. Vanno in cimitero a pregare, non vanno in chiesa a pregare. È idolatria. Devi denunciare la sposa di Gesù. Devi dire questo non è biblico. Tu stai servendo Dio come credi e lì ci sono i spiriti dei morti, ci sono i spiriti demoniaci. Vedi l'uomo che era posseduto di legione di spirito. Dove dormiva? Dove c'era il cimitero. Vai a leggere la scrittura. Era vivo ma dormiva con i morti. Non si può andare ad adorare Dio in cimitero. Oggi la terra dove ci troviamo, uomini e donne vanno in cimitero mentre puliscono, pregano. Non c'è Dio lì. Un giorno l'ho predicato pubblicamente nel mercato di un paese. Mi hanno guardato così. Come si permette? Ho toccato la loro parte che... Ma non ha rispetto. Questo non è rispetto, è idolatria. Bisogna denunciare l'idolatria. Allora Gesù Cristo di Nazareth disse, Egli non è il Dio dei morti, ma il Dio dei vivi. Dobbiamo andare ad adorare Dio in chiesa, dove ci sono i vivi. È lì che si trova questo Dio, perché vuole salvare coloro ancora che sono vivi. Alleluia. E la folla, udite queste cose, si stupiva del suo insegnamento. Alleluia. Vogliamo vedere Marco. Alleluia, Marco. Gloria a Dio. Marco capitolo 12, versetto 25, cosa ci dice? Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Gloria a Dio. Marco 12, 25 ci dice così. Infatti, quando gli uomini risusciteranno dai morti, ne prendono, ne danno moglie, ma sono come angeli nel cielo. Vedete, riconferma ancora nel Vangelo di Marco ciò che abbiamo predicato in Matteo. Vogliamo ringraziare Dio. E se hai un'amica, se hai un amico, un vicino che va ad adorare Dio nei cimiteri, parlalo della risurrezione e parlalo che Dio non è Dio. E poi leggi quel versetto, dillo di leggere, offrilo, fallo un regalo, una Bibbia e sottolinea, dice leggi questo, alleluia, perché non lo sanno. O che chi ha accompagnato la mamma durante la sua crescita nel cimitero, chi ha accompagnato o il nonno o lo zio e vedeva la mamma che faceva così. C'è chi come vede il cimitero comincia a fare il segno di croce, ma lì ci sono solo i morti, stanno dormendo là. O almeno se vedi una chiesa che fa un segno di croce, perché è la casa di Dio. Questa è la casa di Dio. Allora se fai un segno di croce uno dirà vabbè, si potrà capire, ma fare il segno di croce perché vedi una tomba è idolatria e stanno fermi. Guai se tu li vuoi spostare, ma noi li dobbiamo spostare con la potenza dello Spirito di Dio, perché noi siamo nella verità, noi conosciamo la verità. Allora vogliamo denunciare questo modo di Satana di attirare questi uomini e donne che non è biblico e riportarli alla parola di Dio nel nome potente di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Vogliamo assarci lodare Dio, vogliamo glorificare il Signore, alleluia, alleluia. Vogliamo assarci ancora per lodare il Signore e glorificarlo. Signore, ti vogliamo ringraziare ancora stamattina per la tua parola. È un balsamo per l'anima nostra. Tu hai detto non soltanto di pane vivrà l'uomo, ma della parola che proviene dalla bocca dell'Eterno. E stamattina ancora l'anima nostra si è cibato della parola che proviene dalla bocca del nostro papà. Ti preghiamo di benedirci, di fortificarci, di guidarci, di illuminarci. Signore, coprici con tuo sangue, che la gioia trabocca in noi. Oh Signore, mentre guidiamo la macchina vogliamo cantare, perché tu sarai con noi, Spirito Santo. Mentre lavoriamo vogliamo cantare, perché il nostro nome è scritto
scritto nel libro della vita. Vogliamo cantare perché siamo preziosi, vogliamo cantare perché siamo amati, vogliamo cantare perché Cristo ha pagato tutto per noi. Noi siamo cittadini di lassù, la nostra patria è in cielo, la nostra patria è in cielo, noi siamo cittadini di lassù. Ancora un po' tu ritornerai, Gesù, e ci porterai con te. Noi vivremo, chi si è addormentato vivrà la risurrezione. Ti lodiamo, ti ringraziamo, papà. Anche noi che eravamo idolatri, anche noi che eravamo religiosi, tu ci hai liberato e ci hai fatto credenti di un Dio vivente, di un Dio potente, di un Dio reale, di un Dio attuale che può cambiare ogni situazione, che può guarire, che può risuscitare e che dà vita eterna a chiunque crede in Lui. Ti lodiamo, ti benediciamo, ti glorifichiamo, ti innalziamo, Re sovrano Dio nostro. Riceve ogni somma lode ancora stamattina. Grazie per la tua presenza, la tua benedizione. Ancora questo corpo davanti a te, il tuo corpo universale. Noi siamo tanti membri, papà, ma un corpo solo, e la testa di questo corpo è Cristo Gesù. Che riceviamo la tua vita, nuove forze nel nome di Gesù. Oh Signore, se c'è mio fratello o sorella che sta attraversando un momento di malattia, riceve guarigione stamattina nel nome di Gesù. Ogni benedizione che è stata nella posa di noi lo rilascia per la potenza del Spirito Santo. Benedici le nostre vite, papà. Ancora coloro che saranno evangelizzati oggi, toccali, Spirito Santo, salvali. Oh, coloro che scenderanno sui 4 angoli della terra nelle acque battesimali, benedicili. Il numero si sta ancora raggiungendo. Che la lode e la gloria sia resa a te, papà. Oh Signore, benedicici. Rimani con noi, papà, nel nome potente unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. La Chiesa dica amen. Amen. Pace a tutti.